comincia nella notte. Questa storia troppe volte mi ha tirato botte, colpi bassi mentre vivo, che mi tolgono il respiro e mi danno la certezza che mio stile era mancarti senza rattrizzare il tiro. Quante volte avremmo detto con fermezza che tra noi era finita, da domani ricomincia un'altra vita, tranne poi tornare dove siamo stati sempre certi di trovarci. Siamo sempre stati forti a lasciarci negli abbracci, a proteggerci dai sassi, a difenderci dagli altri, a lasciarci i nostri spazi, a toccare con un dito questo cielo che spalanca l'infinito. Quante volte ci ha detto. Era il giorno di Ferragosto, eravamo qui al mare e mentre eravamo in acqua lui mi ha detto: ma che dici se ci sposiamo? Io inizialmente diciamo che ero un po' spaventata a quest'idea, perché comunque era un impegno molto grande. Ci sentivamo pronti entrambi, abbiamo deciso la data del matrimonio il giorno stesso e il giorno dopo si è presentato a casa mia con un mazzo di fiori a mia madre e i pasticcini, insomma. Lui ha iniziato a cercarmi per l'appunto 3 anni fa tramite Facebook, poi io non gli ho dato tanta retta. Simona mi ha dato tanto filo da torcere prima di conoscerci, poi tramite amici finalmente ci sono riuscito. E tramite Antonietta ci siamo ritrovati tutti insieme ad una cena tra amici ed è scoppiato l'amore. Eravamo solo due perduti amanti quando l'universo ha ricongiunto i punti. Sole, luna, caldo, freddo in un secondo solo, quando finalmente riprendiamo il giro. È una sensazione che mi sembra innata, come se con me fossi sempre stata, come se ti avessi sempre conosciuta. Ma la meraviglia è che ti ho incontrata e sei tu che mi hai dato i miei giorni più belli nel mondo, li ho vissuti con te. Solo tu mi hai donato un sorriso che nasce anche quando un motivo non c'è. Sembri schiudere tutte le porte, sembri schiuderle tutte le volte che sei con me. Sembri schiuderle tutte le volte che sto con te. Carissimi sposi, siete qui per vivere un momento particolarmente importante e decisivo della vostra vita, perché tra poco, mediante il reciproco consenso, voi diventerete per sempre marito e moglie. E davanti a voi si apre una nuova vita. Immagino che nel vostro cuore, oltre all'ansia per il momento, ci sono anche tanti desideri, molto di emozioni, sono sicuro anche di ricordi. Ma tra i tanti desideri, stamattina ce n'è uno in particolare, ed è il desiderio della gioia. La gioia per voi da oggi non deve soltanto essere un anelito, un desiderio, ma deve essere una realtà. There's a bird singing softly with one wing colored brightly. There's the rain pitter patter, does it matter? No. There's a way to be bolder, strap me in, I'm a soldier. I'm not gonna lay low, I just wanna run, wanna run. Oh, I need to be all in, swimming in the deep end. I just wanna run, yeah. When it's over, said and done, I know they'll say
say I was wondering. Io Dino accolgo te Simona come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Dino, ricevi questo anello segno del mio amore e della mia fedeltà. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Is your fuel? No, I'm not made to tiptoe. I'm not gonna lay low. Auguro a tutti e due di volersi sempre bene e di prendere il nostro esempio. Dopo 25 anni siamo ancora noi, ci vogliamo più bene di prima e auguro a loro il meglio di questo mondo. No, I'm not made to tiptoe. I'm not gonna lay low, I just wanna run. Cause when it's over, said and done, I know they'll say I was. I know they'll say I was wondering.